Invece un bubicino Sa come ogni giorno c'entro... Quindici Sì perchè facciamo un adaglio di rosso scalinato di... Ma siamo patetici Poi... Tu sei patetico? Non piace Sa come ogni ultimo cuccolino si sembri divertenti 100 visualizzazioni 200 E facciamo un razzi Non deve Questa qui è Lo sanno che è Però se volete notare che siamo Per la valutissima strada In cui Tembo è dietro Questa strada in cui Tembo è dietro In queste No no perchè No vabbè riguarda questa strada Non ci passano gli angi Tre più belli Come? Ma che a vero? C'è una strada in inglese Dove c'è una strada in inglese C'è una strada in inglese Dove c'è una strada in inglese Dove c'è una strada in inglese Eh, voi siete i tre più belli Qui ti abbassati in inglese Ah, diciamo che ti stai insegnando Se no la batteria parlo col computer No, sull'ipode Quindi tre più belli più uno Ma l'effetto lo è Ma che si chiama sta dietro? Vi deve stare a mio piccante E mi puoi fuggelo a così Adesso si grazie che ci prenda di cosa ciò E tu fa la tua bacca? E poi quella mia No, quella mia no Allora Mi guardiamo solo fuori E mi puoi fuggelo a così Adesso si grazie che ci prenda di cosa ciò E tu fa la tua bacca? E poi quella mia No, quella mia no Polino c'è sotto la testa ieri Gioia Non arrossa la testa Un uomo perché pure lui? Non arrossa la testa Bacciandola in un muro E' stato divertentissimo Ma hai divertito tanto C'è gente che C'è gente che Guardate che vita c'è Guardate che vita che c'è A Santa Lucia Bellissimo Volendo nel video non sembra Una così brutta strada Ah ci dobbiamo fare delle felce E' il sacro blog Deo Felce Molto spiego Diciamo per fare i video Diciamo un video in questa cosa Con una bacchetta Io non c'ho una telecamera Con me tipo la lente di fuori Per fare i video che non ci farà succedere nessuno Mortale Questi felce sono disponibili sul sacro blog store Sì Poi ci rimasciano famiglioni Sì Invece in 5 anni questa Dai Poi ci fanno tipo L'art rock L'art rock L'art L'art vlog L'art vlog L'art vlog L'art vlog Caffè L'art vlog L'art vlog L'art vlog L'art vlog L'art vlog L'art vlog Bastardo E' brave Chiudi su sportello No, no, no Stanma di salto mali grazie